Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! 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 Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Bravo, bravo! Questa volta è un'opoli più di un'altra. È buona, recupera! Metta l'altro! Sì! Proprio, se siamo così... Noi non c'è caso in piedi. Gioca e l'impresa migliore, ok? Sì! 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 Presidio Lioni! Presidio Lioni! Prepara! Prepara! Prepara Lioni! Vai! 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 Bravo! Vai! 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 Grazie a tutti